Notte alta, noi due e la luna piena, io che piangevo mentre tu ridevi, un dio era il tuo schermo, i miei lamenti, attimi e colombe incatenate. Notte bassa, noi due, cristallo e pena, piangevi tu in profonde lontananze, la mia angoscia era un gruppo di agonie sopra il tuo cuore debole di sabbia, l'alba ci raccolse sopra il letto, le bocche su quel gelido fluire di un sangue che dilaga senza fine. Penetrò il sole la veranda chiusa e il corallo della vita aprì tutti i suoi rami, sopra il mio cuore mesudario avvolto.